Eccola lì, una nuova banca. Senti l'emozione? È un evento da festeggiare, no? Coraggio, lasciati andare! Stappa quella bottiglia che tenevi da parte. Gridalo al mondo! Ma certo, la spiaggia! Dai, dai, fai il bagno vestito. È una nuova banca, puoi fare quello che ti pare. Non è meraviglioso? Sarai l'eroe di tutti. Ti adoreranno! Sì, fatti abbracciare da uno sconosciuto. Hai voglia di ballare, eh? Balla! Realizzerai i tuoi sogni, ti cambierà la vita. È una nuova banca, è il minimo che può fare. Eh, no. La nostra banca non ti cambierà la vita, nessuna banca può farlo. Ma ha cambiato il modo di fare banca, e quindi anche il modo di parlarne. We Diva, no ordinary bank. Noori, che può fare banca, ma non ti cambierà la vita. È una nuova banca.